L'ultima volta lì che ero di là, dopo venne a attraversarsi e venne a rissuartito E dopo basta, almeno quella settimana Bravo! Bravo! Dai, si coi metri Dai con il fritto L'ultima volta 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 Sì, ci sono un po' di valore! Eheheh! Eheheh! Eheh! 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 Quanti sono? Eheh! Eheh! Mettete i guanti? Eh! Vanno con la favora a piegare con i guanti! No! Ma un mese di tenta! Faccio la carta che ti metti! Ah! L'hanno? Sì! Se va forte, le catali! Eh! Se va forte nelle mani! Eh! Eheh! E che non fa una via così è nutre! Grazie a tutti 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 Grazie a tutti